Uè, o Fevelin di... Quaranta imprese artesanis de province di Udin metten a disposizione 85 divore per fare incontrare domande uffierte. Buongiorno a tutti e bentornati a questa puntata, la numero 9, ormai ci avviciniamo alla fine di questo piccolo corso di formazione per amministratori e dipendenti degli enti pubblici. L'obiettivo è avere un quadro complessivo di quello che dobbiamo fare per quel che riguarda l'utilizzo della lingua friulana nell'amministrazione pubblica, ma non solo le cose necessarie che si devono per legge, ma anche le opportunità che ci sono. Oggi parleremo quindi di comunicazione. Comunicazione nel senso di mezzi di comunicazione, strumenti, quindi radio, televisioni, giornali, eccetera, tutto rigorosamente in friulano. Non serve che lo dica io qual è l'importanza della comunicazione, d'altronde è quello che stiamo facendo anche in questo momento, ma la comunicazione, serve soprattutto per un'amministrazione pubblica per tenere il contatto e il rapporto con i cittadini. Quindi la comunicazione è necessaria non solo per, cose tra virgolette politiche, ma anche proprio a livello amministrativo, quindi per esempio per informare di concorsi, bandi di inizio o fine lavori, per esempio, oppure di iniziative culturali e così via, accordi, eccetera, eccetera, avvenimenti di qualunque tipo. La vita dell'amministrazione comunale, del comune, ma anche della regione, può essere molto ricca in alcuni momenti, quindi può essere molto importante anche proprio arrivare il più possibile ai cittadini. Ci sono ormai, tutti i comuni utilizzano i mezzi di comunicazione diretta, no, personali, quindi vari gruppi tipo WhatsApp, Facebook, eccetera, ma un ruolo importante continua ad avere sempre anche la comunicazione, quella invece indiretta, cioè quella dalla televisione, dalla radio, dai giornali ai cittadini, che rimane molto, ripeto, importante che se ne pensi. Quella che abbiamo sentito poco fa all'inizio di questa puntata era la sigla, sostanzialmente, di un programma che va in onda sulla RAI regionale, sulla radio, naturalmente, RAI regionale, dalla sede di Udine. Si tratta del programma Vue o Fevelin di. È un programma che va in onda 2 volte al giorno, la mattina e il pomeriggio, puntate di circa 10-15 minuti, dal lunedì al venerdì. È un programma di approfondimento dove i giornalisti della sede RAI di Udine intervistano persone su temi vari di cultura, di attualità, di economia. Quindi è una trasmissione che serve a far conoscere il Friuli dalla voce diretta degli interessati, delle persone coinvolte. Non solo la RAI però è attiva sul fronte radiofonico, anzi proprio le radio sono stati il primo spazio di conquista anche dell'imprenditoria privata dei media, e qui in Friuli spesso radio private ha coinciso proprio con radio friulane, cioè in friulano. Al giorno d'oggi sono rimaste poche le radio che trasmettono in friulano, anche perché ormai, ovviamente, sapete meglio di me, il mercato della comunicazione, il mercato radiofonico ovviamente si è evoluto e ci sono i grandi gruppi a livello nazionale, anche in ambito privato, ma le piccole radio resistono. In Friuli ce ne sono diverse e alcune propongono proprio spazi di informazione in friulano, in marilenghe. Una delle radio più attive in questo senso, cito a titolo di esempio, è Radio Onde Furlane, che trasmette dei notiziari periodicamente durante il giorno proprio in friulano. Ne sentiamo un estratto. GR, il giornale radio di Onde Furlane, parcure di redazione. Saluta ascoltadoris e ascoltadors di Radio Onde Furlane de bande di Margherita Cogoi in studi per il giornale radio di Vue, Miarcus ai 4 di Genar. Diverso invece il discorso per quel che riguarda la carta stampata.
In Friuli non esistono quotidiani in lingua friulana e il giornale più diciamo presente, storicamente attivo, è un mensile, si chiama La Patria del Friul. La Patria del Friul è un giornale che si avvicina ormai agli 80 anni di vita, è nato nel 1946, è nato inizialmente come un settimanale e successivamente, diciamo, la sua periodicità nel tempo naturalmente è cambiata, oggi è un mensile. È nato nel 1946 per iniziativa di un gruppo di friulanisti, di persone convinte dell'autonomia friulana, tra questi Felix Marchi e la moglie del fabbro, ma sotto, diciamo, era molto forte la presenza di quei preti della battaglia, diciamo, che erano attivi in Friuli proprio in quel periodo, anni 40, 50, ma che sono continuati anche dopo. In particolare Pre Beppo Marchet, Giuseppe Marchetti, che è stato la vera anima di questo giornale per i primi tempi. Successivamente sono subentrate naturalmente altre persone, citiamo per esempio negli anni 70, 80 e anche dopo Pre Toni Belline, cioè Don Antonio Bellina, un altro nome molto importante nella Chiesa friulana. Questo non significa che si tratti di un giornale di chiesa, assolutamente, anzi sottolineo invece che si tratta di un giornale impegnato, cioè un giornale che non solo si dà informazioni in friulano, ma si fa propugnatore anche di una vera e propria iniziativa friulanista, quindi diciamo è un giornale, possiamo dire, schierato. Al giorno d'oggi in effetti collaborano parecchi nomi di un certo prestigio nell'ambito della cultura friulana, per esempio Andrea Valcic, Andrea Venier, Walter Tomada, ma anche Angelo Floramo per esempio, o Marco Stolfo e così via. Naturalmente, trattandosi di un mensile, non fornisce notizie di attualità, ma fa approfondimento e soprattutto fa dibattito sugli avvenimenti più importanti che riguardano la cultura, la lingua, la società friulana. Da alcuni mesi, dal settembre se non sbaglio del 2022, è attivo anche un'altra testata però. Si tratta del giornale La Voz dei Furlans, che è praticamente un'iniziativa nata nell'ambito della, diciamo così, grande famiglia di Telefriuli e è la costola in lingua friulana del settimanale Il Friuli. I friulani da oggi hanno più voce, presentato nel Palazzo della Regione Udine il primo numero del settimanale La Voz dai Furlans e il sito web di informazione quotidiana tutto in lingua friulana edito dal gruppo Media Friuli. Per la diffusione e promozione della lingua friulana il tema dell'informazione giornalistica è centrale. Una comunità ha bisogno di vedere corrisposto questo servizio perché è il modo più diretto per avere un approccio con una lingua nella quotidianità. Lo ha sottolineato l'assessore regionale alla lingue minoritarie Pierpaolo Roberti alla presentazione del settimanale. È un giornale non solo dei friulani, ha sottolineato l'assessore Roberti, ma di tutta la comunità regionale che risponde nei migliori dei modi al piano di politica linguistica regionale. Il friulano come lingua da usare sempre, ovunque, la chiave di volta per garantirle un futuro, ha ricordato il Presidente del Consiglio regionale Piero Mauro Zanin. Un plauso all'iniziativa che risponde a pieno titolo al piano di politica linguistica regionale è stato espresso dal Presidente dell'Arlef, che ha ribadito quanto sia essenziale. Naturalmente, trattandosi di un settimanale, diciamo, non si occupa più solamente di approfondimenti, eccetera, ma è proprio un vero e proprio notiziario, quindi riporta fatti di cronaca, di attualità, naturalmente con cadenza settimanale, quindi non con la stessa freschezza di un quotidiano, però comunque fornisce spazio di cronaca. Quindi i vari media che abbiamo incontrato finora diciamo così, forniscono come dire, un ventaglio di possibilità diverse. Si va appunto dalla cronaca, dall'attualità, fino all'approfondimento, fino anche all'inchiesta. E per restare nella famiglia, diciamo, della Voz dei Furlans, naturalmente non possiamo dimenticarci tra le emittenti private Telefriuli, che da molto tempo dedica proprio particolare attenzione al Friuli e anche al friulano.
È partita così nell'estate del 2021 una nuova iniziativa editoriale che è un notiziario tutto in friulano, si chiama Gnovis. Gnovis in friulano vuol dire notizie, news, d'accordo? Dura dai 5 ai 10 minuti, viene proposto ogni sera dal lunedì al venerdì a partire dalle 9:20, quindi subito dopo il notiziario, diciamo quello tradizionale in lingua italiana. Il notiziario Gnovis ha la particolarità di essere molto legato proprio alle amministrazioni comunali, nel senso che ha instaurato un rapporto diretto con molti comuni, per cui è particolarmente sensibile a recepire materiali e anche informazioni direttamente dai comuni, dagli enti, ma anche dalle associazioni che operano in un territorio. Buonasera a tutti e benchietati con Gnovis, manche poche ufficialità, ma i dati sono ormai certi. Le elezioni regionali per rinnovamento dal Consiglio e del Presidente dal Friuli Venezia Giulia si tegneranno domenica i 2 e l'11 e 3 di aprile. Alle intendimenti di questa amministrazione procede adozione delibere che allora fissa ufficialmente i dati delle elezioni regionali e comunali prossimi, delibere che sarà adottate dentro dal 1 febbraio del 2023, lo ha detto l'assessore alle autonomie locali Pierpaolo Roberti, che UE ha presentato una generalità questa in tal corso di riunione di giunta regionale. Non fulminaci il sereno. In effetti, come dicevo poco fa, la cosa importante è proprio questa, cioè il notiziario, che sia radio, che sia televisivo, che sia stampato, diciamo diventa utile per noi nel momento in cui la redazione è disposta a ricevere materiali nostri. Quindi, nel momento in cui noi siamo in grado efficacemente di proporre delle cose, delle notizie, delle informazioni per essere messe in onda ed essere trasmesse. Come fare per, diciamo, promuovere una iniziativa per informare i cittadini quindi di una cosa di una certa importanza che ritenete di dover comunicare, ripeto, una inaugurazione, l'avvio di lavori di particolare interesse, la costruzione di una palestra, l'avvio dei lavori in una strada, cose di questo tipo per esempio, ma anche concerti, attività eccetera, cioè tutto quello che può essere utile in qualche modo di interesse per i cittadini. Allora, la cosa principale naturalmente è contattare direttamente la redazione, è la prima cosa da fare perché in questo modo la redazione vi potrà dare i tempi entro cui trasmettere i materiali, perché non sempre le redazioni diciamo lavorano 24 ore su 24, anzi il personale a disposizione naturalmente non è molto numeroso, i mezzi anche, non stiamo parlando qui di grandi network radio-televisivi o cose di questo tipo, per cui ci sono dei tempi abbastanza contingentati per lavorare. Quindi prima cosa, contattare la redazione per stabilire i tempi entro cui bisogna inviare il materiale. Dopodiché naturalmente va predisposto un testo e questo va da sé, chi ha l'ufficio stampa o dei giornalisti di riferimento diciamo, non ha problemi, chi non li ha si arrangia in qualche modo, però ecco la regola fondamentale è che i testi non devono essere troppo lunghi, perché un conto è scriverli, un conto è diciamo l'ansia da prestazione di chi vuol far sapere quello che ha fatto, un conto è la capacità di attenzione di chi ascolta. Allora meglio un comunicato corto, sintetico ma sostanziale che non un comunicato lungo pieno di parole che non verrà ascoltato. Dopodiché nel caso specifico delle trasmissioni televisive, quindi in questo caso il TG Gnovis di Telefriuli, si possono inviare anche immagini. Non serve avere a disposizione una telecamera professionale, certo che se avete delle registrazioni video fatte da un professionista o comunque con strumenti adatti, meglio, ma per la qualità dei servizi che vengono trasmessi al giorno d'oggi
è sufficiente anche una ripresa effettuata con il vostro normale smartphone. Gli smartphone ormai al giorno d'oggi garantiscono comunque quella qualità minima che serve per una proiezione. Un consiglio anche in questo caso, una preghiera: non fate video lunghissimi che diventano pesantissimi, piuttosto fate spezzoni diversi, corti, quindi fate una registrazione che so per dire di 5 secondi e la fermate, fate un'altra di altri 5 secondi e la fermate. Quando ne avete 3-4, guardate, è già più che sufficiente, perché a questo punto, inviato il materiale, sarà la regia a effettuare il montaggio, a tagliare eccetera. Alla fine verrà fuori un video di 10 secondi per esempio, che è già consistente, già impattante per quelle che sono le regole televisive. Evitate, diciamo così, i polpettoni, d'accordo? Bene, spero di avervi dato qualche indicazione utile. Non ho la presunzione di avervi rivelato grandi segreti, assolutamente. Sicuramente molti di voi già si comportano in questo modo, già fanno questo tipo di cose. Però ricordare fa sempre bene. I latini dicevano repetita iuvant, e allora iuviamo anche noi. Mandi si torna a chiattà un'altra volta anche a questo corso di lingue furlane, va bene? Allora, che altre volte se vi ho dato un po' di regole, robuti così, come vi ho detto un po', sin da ora alla fine, vi ho detto un po' che c'è molto che le fate il furlan come lingue, cioè quali sono le caratteristiche proprio espressive dal furlan. Dico una chialade ai verbs, c'è molto che si doprino i verbs. Allora, una roba importante dal furlan, già dite più volte, ma sempre ben torna a dirlo, è che il furlan è una lingua che preferisce la concretezza, preferisce essere il concreto. E dunque, alla miglior doprà per aulis effettivis, praticis, che no per aulis astrattis, vadi al bene. Dunque, tutti che per aulons che per italiano finiscono in zione, no? Per furlan si dopra in poco. Questo non vuol dire che non si può indoprare, vuol dire che per come che fate la lingua è più facile e più comprensibile un linguaggio concreto. Dopodiché è chiaro che se uno là di là a chiacchierare di questioni di filosofie, di economia eccetera eccetera, va per forza di doprare termini astratti, che è una roba che va per conso e di besole, d'accordo? Ma torniamo alla concretezza e vi ho detto come ho un par di slide di esempi di cemut che si esprimisi per furlan. Vi ho detto due frasi, una d'or che altre, per italiano e cemut che si dicono invece per furlan. Allora, la prima esempio che portiamo alle chest si chiacchiera della procedura per la raccolta delle firme. Robe per esempio che si dopre sotto elezioni, per esempio. Per furlan possiamo tradurre, possiamo voltare doprando proprio lo stesso sistema espressivo, dove dici la procedura per la raccolta dalle firme. Però possiamo anche esprimersi in maniera tanto più concreta e semplice la procedura per chiappare su le firme. Che il caso invece di una parola astratte, raccolte, miglior la parola concrete che è un verbo chiappa su. Un altro esempio. È stata decisa la pubblicazione di un apposito opuscolo, per esempio per una roba nuove, une pratiche nuove, une procedure che riguardano, non so, l'uso dei computer, di un programma di gestione dall'archivio, anche nome per gestire gli deliveries e robe del genere. C'è molto podino fa per furlan. Anche in questo caso, due opzioni, due possibilità. E è stata decisa la pubblicazione di un librut a poeste. Già che questa è facile di capire, ma possiamo esprimersi in maniera anche più semplice. Vecchia. Si è deciso di pubblicare un librut a poeste. In questo caso, non dove la parola pubblicazione diventa un verbo, pubblicare, ma anche l'espressione proprio è stata decisa, che è una roba disegna passiva, quindi un po' astratta, aveva ridotto il mio per furlan invece con formule impersonali, quindi attive. Si è deciso, cioè si è deciso. Mi pare, sono due esempi, potresti continuare, ma ecco, l'idea è questa che di passare.
se è possibile, doprin maniere di esprimersi concreti. Dopo, ripeto, chiaro che se è una necessità, si doprerà la strada. Dopo dipende anche, l'ho già veduto in una precedente occasione, dal livello che il sindaco fa, perché se il sindaco fa un discorso tranquillo, semplice, colloquiale, o a rivolgersi per esempio alla Inta, ai cittadini, allora assolutamente di preferire le forme concrete. Se invece si ora fa un discorso di alto livello, dunque magari non lo sai, sento un linguaggio più burocratico, robe del genere, o di valore legale, allora magari può essere più utile e più efficace doprà il termine astratto, perché magari le può essere più precise e più specifiche. Altre robe interessanti dal Furlan sono le maniere di costruire i verbi, la costruzione verbale. E qui vi do gli esempi di che duci, che cercare in Furlan conoscono bene, perché vi tante volte anche la tendenza adoprare stessi costruzioni per italiano, no? Vi è mai capitato di sentire la vecchiute che dice mio marito è dietro a lavorare, no? Che non vuol dire che è da a lavorare, ma vuol dire che sta lavorando. Ecco, è un classico caso di inferenze tra due lingue differenti. Allora, il primo costrutto è proprio questo. Stanno lavorando sull'impianto elettrico. Allora, l'italiano stanno lavorando, che dà l'idea di un'attività, di un'azione che dovrà farsi proprio in questo momento, stanno lavorando. Per Furlan non si rincon a stan lavorando, anche se al di voi ormai si sente tante inca si esprime in queste maniere, ma che chi è l'italiano? Dunque, ci rendi no scrivi a stan lavorando, dopo invece la costruzione furlane, a son da a lavorare, oppure a son che lavorin. Sempre a proposito di Teams, altre robe caratteristiche è un'azione che è pronta per succedere, che è imminente. Anche in quel caso vi è una leggera differenza tra l'italiano e il furlano. Vi vedo nella seconda slide. Il direttore sta per partire con l'auto del comune. Non si dice per furlan il direttore al sta per partire, ma il direttore alle per partire. Mi raccomando anche un'altra roba che l'ho già detto. Ale, non è ale o ale udin, ale al e. Mi raccomandi. Sempre per restare all'ambito dei verbs, una roba particolare dal Furlan, che rientra sempre da quel discorso dalla concretezza, è che per Furlan tante volte, invece di doprare un verbo disin così complicato, si vuole un verbo specifico, una forma propria, si dopra un verbo analytic. Ci sarebbe queste noi ne paraolate. Il verbo analitica vuol dire che è un verbo che le fa di più di una parole. Le fa mettendo ogni un verbo base, fondamentale, semplice, e spesso, per esempio, una preposizione, una verbi. Come che succede per altri, per esempio, in inglese, d'accordo? Ma si fa un esempio, forse si capisce più facile. Costruire un edificio, si può anche di costruire un edificio, ma la maniera più semplice di esprimersi è fa su o anche tira su un edificio. Dunque ve lo l'esempio. Invece di un verbo proprio, un verbo di base, di fonde, un verbo generale, poi un avverbi che allo specifiche e dà un altro significato. Sempre dalla stessa slide vi ho dato l'altro esempio. Abbattere un edificio, demolire un edificio, un'abitazione, una casa, eccetera. Butta giù, semplicemente. Dunque non si dice demolì o abbatti, ma butta giù, semplicemente. Dopodiché è chiaro che si è di doprare la forma astratta, per esempio in un discorso, la parola sarà la demolizione o l'abbattimento, che il sì, ma il verbo abbattere o demolire non si dopra. Butta giù. Vediamo altri esempi di quel tipo qui. Vediamo la seconda slide. Lo vedo riconosciuto che sia l'arbitro del mondiale di Corea. Allora, perché che l'hai mettuto? Perché la slide fa vele di espellere, che il caso, per esempio, espellere un elettore, un caso estremo che può succedere, per esempio, in dei seggi elettorali, se un elettore al dadimato, no? Espellere un elettore parafur, non si dice espelli o espulgi o che robe lì, d'accordo? Parafur. Altri esempi, riunire la commissione, tiradogne, o anche metti ad una commissione. Dunque,
I viodeis, gli esempi si possono continuare, vi ho detto come un terzo slide, giusto per dare un'idea, ma in realtà sono tanti i verbi che si possono sostituire con formis analyticis. Per esempio, entrare là dentro, o vigni dentro, uscire là fur, estrarre, diavà fur o tirà fur, oppure coinvolgere, tirà dentro, accantonare, metti di bande, lassà di bande o tigni di bande. E potresti continuare in chiamotagni. Tutti i formis che si chiamano sul dizionario. Ecco, nome per far capire che il furlan preferisce queste maniere di esprimersi, che, come che detto prima, ha la stessa maniera che succede per inglese, quando si chiacchiera. Per finire, un'altra particolarità che è tipica del furlan e che non si chiama per italiano, sono i verbs bicomponus al passato. Anche qui una parola difficilone, praticamente sono dei verbs che sono fatti invece che nome di due tox, come per esempio il italiano io ho fatto, io avevo fatto, o anche per furlan io hai fatto, io avevi fatto, sono formati di 3 tox. E vi ho dato l'esempio in questa slide. Pieri ha avuto stato a Trieste la settimana passata. Una frase così, naturalmente non può svoltare così come che per italiano, perché non può dire per italiano Pietro è stato o è avuto stato o è stato andato, non esiste per italiano una roba del genere, d'accordo? Perché esiste per fulano, se voi al di soredut. Ecco, dà l'idea di una roba succedute quasi per caso, in maniera occasionale, una roba che è succedute sì, ma tanti in fa, è succedute così proprio che nessuno si lo spietava, no? Oppure una roba appunto occasionale, succeduto una volta e vonde, d'accordo? Vi ho dato un altro esempio per vedere poi chiaro il significato. Avevi saputo che non stava bene, ma non credevi. Avevo sentito dire, mi era arrivato all'orecchio, d'accordo? Quindi una roba casuale quasi, una roba senza che io avessi in qualche maniera avuto parte. Ecco, queste caratteristiche del furlan proprio il bicomponuto al passato, che si dopre, se si vuole chiacchierare con la int, specialmente di una certa età, lo dopre normalmente. Una caratteristica curiosa e importante di conoscere proprio perché lei per furlan, ma non è per italiano. La 20 rada vonde lunghe, io crot, anche per voi e fine in chi. Si dia appuntamento alla prossima puntata, la numero 10, l'ultima, che si in bielege. Stemmi ben duit, mandi.